questa sera nella nostra cucina ci è venuto a trovare un artista, un grande scrittore, John Berger, narratore d'arte, fotografia, politica, memoria, vita. Vi leggerò Veduta di Delph, l'ultima pagina del suo libro E i nostri volti, amore mio, leggeri come foto. Una lettera e una piccola prosa, una dichiarazione d'amore, l'amore che sopravvive alla morte. Siamo a Delph, la città dove il pittore fiammingo Johannes Vermeer, che come sapete si pronuncia Vermeer, compose il più bel quadro del mondo, come disse Marcello Proust, Veduta di Delph. In quella città, al di là dell'acqua, dove tutto è stato visto e i mattoni sono curati come passeri, in quella città come una lettera da casa letta e riletta in un porto, in quella città con la sua biblioteca di piastrelle e gli indirizzi ricordati da Johannes Vermeer, che morì in debito, in quella città al di là dell'acqua, dove i morti vengono censiti e non ci sono camere libere perché il suo sguardo le occupa tutte, dove il cielo è in attesa di avere notizie di una nascita, in quella città che sgorga dagli occhi di chi l'ha lasciata, lì, tra due rintocchi del mattino, quando il pesce viene venduto in piazza e le mappe sui muri mostrano la profondità del mare, in quella città faccio preparativi per il tuo arrivo. Quel che più di ogni altra cosa mi riconcilia con la mia stessa morte è l'immagine di un luogo dove le tue ossa e le mie sono sepolte, gettate, messe a nudo, insieme. Vi sono disseminate alla rinfusa, una delle tue costole poggia contro il mio cranio, un metacarpo della mia mano sinistra si trova all'interno del tuo bacino. Contro le mie costole spezzate il tuo seno simile a un fiore. Le 100 ossa dei nostri piedi sono sparpagliate come ghiaia. È strano che questa immagine della nostra prossimità, pur parlando di semplice fosfato di calcio, debba procurarmi un senso di pace. Eppure è così. Con te riesco a immaginare un luogo dove essere fosfato di calcio mi basta. Grazie John. Buon viaggio, amici.